La donzelletta viene dalla campagna, in sul calar del sole, col suo fascio dell'erba, e reca in mano un mazzolin di rose e di viole, onde, siccome suole, ornare ella si appresta, di mani, al dì di festa, il petto e il crine. Siede con le vicine sulla scala a filar la vecchierella, incontro là dove si perde il giorno, e novellando viene il suo buon tempo, quando ai dì della festa ella si ornava, ed ancor sana e snella, sole a danzar la sera, intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella. Già tutta l'aria in bruna, torna azzurro il sereno, e torna nell'ombre, giù da colli e da tetti, al biancheggiar della recente luna. Or la squilla da segno della festa che viene, e da quel suon di resti che il cor si riconforta, i fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta, e qua e là, saltando, fanno un lieto rumore, e intanto riede alla sua parca mensa, fischiando il zappatore, e se copensa al dì del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni altra face, e tutto l'altro tace, odi il martel picchiare, odi la sega del legnaiol che veglia, nella chiusa bottega alla lucerna, e s'affretta, e s'adopra, di fornir l'opra, anzi il chiarir dell'alba. Questo di sette è il più gradito giorno, pien di speme e di gioia, di man tristezza e noia, regheran l'ore, e dal travaglio usato, ciascuno in suo pensier farà ritorno. Garzoncello scherzoso, cotesteta fiorita, è come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagion lieta e cotesta, altro dirti non vo'. Ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave. Ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave. Ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave. Ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave. Ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave. Canco tardi a venir, non ti sia grave. Canco tardi a venir, non ti sia grave.